Anche quest'estate si spiegano le cinque vele di Lega Ambiente per il comune di Castellabate che si riconferma tra le località costiere più virtuose d'Italia per l'attenzione al mare e per la sua offerta di vacanza accattivante e originale. Il vessillo sventolerà accanto alla bandiera blu, una notizia che è stata ufficializzata attraverso la diffusione di un comunicato congiunto a firma di Lega Ambiente, Touring Club, poiché l'emergenza Covid-19 non ha consentito l'organizzazione della tradizionale cerimonia a Roma. Il comprensorio costiero Cilento Antico, di cui Castellabate è parte integrante, compare nella classifica della nuova guida blu, il mare più bello 2020, che promuove ogni anno le migliori eccellenze balneari e naturalistiche italiane. Il riconoscimento viene assegnato in base ai dati raccolti da Lega Ambiente Goletta Verde che tiene conto della qualità delle acque ambientale e dei servizi ricettivi, dei dati della raccolta differenziata e del rispetto del consumo di suolo, ma anche della capacità di valorizzare tradizioni storiche ed enogastronomiche locali. Come per la bandiera blu, anche le Cinque Vele rappresentano un riconoscimento prestigioso fondamentale per la promozione dei territori costieri, soprattutto in questa delicata stagione turistica rallentata dalle misure anticovid, dichiara l'assessore al turismo e alla cultura Luisa Maiuri. Un traguardo raggiunto da un comprensorio che è riuscito a puntare su un turismo di qualità e sulla salvaguardia dell'ambiente e che sempre in sinergia riuscirà a reinventarsi con un'offerta turistica competitiva.